Perchè la? Ma non mi dà Andate, vieni a che sto sentito Questa va Aspetta, non ti dà la propa che Oggi ho fatto Non ti dà, ovalli Oh, direi, è inaudito Che si è andato Sta a vedere Non mi sono andato È un po' di schiava Sì Grazie a tutti. Grazie a tutti. Ve lo dite, quello è un tunnel che porta allo sbocco fuori. Stanno pure qua i pescetti, vieni a vedere. Sbocco fuori. Sbocco fuori. Che c'è qua? Non ci sono. Sbocco fuori. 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 Grazie.